Bentrovati con l'oroscopo di Barbanera, l'almanacco italiano dal 1762, giovedì 1 gennaio. Ariete, in questo periodo il divertimento è assicurato con Giove dalla vostra parte. Potrete così dedicarvi in tutto e per tutto ai festeggiamenti. Inoltre, non lesinate sulle spese se dovete accontentare qualcuno. In fondo, ve lo potete permettere. Toro, la luna nel vostro segno renderà assolutamente movimentata la giornata e solo a tarda sera riuscirete a trovare finalmente un po' di pace. Giove e Marte vi rendono la vita difficile, ma potete contare sull'appoggio di Venere e Mercurio. Gemelli, non siete molto propensi a fare baldoria, ma ad alcune convenzioni sociali non potrete rinunciare. Meglio rassegnarsi ed essere bravi attori. Non prendete troppo sul serio le cose e cercate di vivere con leggerezza. Qualche buon proposito? Cancro, grazie alla luna in Toro, anche per oggi sarete guidati da concretezza e savoir-faire. Davvero niente male, come esordio del 2015. A fine serata sarete forse un po' stanchi, ma anche molto soddisfatti di tutto quello che avrete compiuto. Leone, meglio non rischiare, rimanete su un terreno di gioco sicuro, eviterete così di farvi pescare impreparati o, ancor peggio, assenti del tutto. La luna e Giove in disarmonia non vi permettono di fare cieco affidamento soltanto sulla fortuna. Vergine, con la luna in un segno di terra sarà più facile avere obiettivi realizzabili entro breve ed eviterete così di perdervi in pindarici voli. Le vostre promesse per il nuovo anno saranno più che affidabili e gli altri non avranno nulla da ridire. Bilancia, strane attrazioni aleggiano nell'aria e non vi fanno troppo mantenere il vostro proverbiale equilibrio. Meglio ritrovare presto a retta via. È vero che si tratta anche di una giornata eccezionale e potrete fra poco essere già perdonati. Scorpione, la luna in opposizione fino a stasera vi terrà con il fiato sospeso sino all'ultimo e non potrete abbandonare la concentrazione neppure un minuto. Restate dunque allerta e vigilate per non commettere errori, non vorrete mica sentirvi rimproveri. Sagittario, se avevate deciso per una serata in compagnia, all'ultimo momento la luna opposta a quel brontolone di Saturno potrebbe farvi cambiare idea. Cercate di non pensare solo agli euro che spenderete, basterebbe non ordinare champagne e caviale. Capricorno, i bei trigoni della Luna con Mercurio e con Venere non possono che essere di buon auspicio per il vostro 2015. Sotto con i brindisi, ottime aspettative sia dal mondo finanziario che da quello amoroso e affettivo. Meglio di così. Acquario, se siete amanti del gioco, Marte opposto a Giove potrebbe indurvi a esagerare con le puntate con rischi assai pesanti per le vostre tasche. Anche la Luna, a ben vedere, non vi fa essere razionali. Calcolate ogni possibilità prima che sia tardi. Pesci, con la luna in sestile al vostro segno, il nuovo anno inizia senza troppa fatica. Meglio soprattutto se dovete recuperare il sonno perduto. Potete rimandare ancora di qualche ora gli impegni e godervi il relax senza avere troppi pensieri.